Amore! Dove state andando voi? Andiamo a goderci gli ultimi attimi di pace Il mondo sta per finire Uomo! Però la sera Uomo Vieni sempre a casa mia a sbaffacchiare e a mangiare Tre bistecca la volta e ti fotti! Uomo! Papà! Perché me lo tracci così? Perché? Andiamo! Perché mi stanno di magico? Andiamo! Non fare così! E se ne viene un trauma? Ma che me ne frega del trauma? Uomo! Fermati, no te lo devo dire Ce l'ho sulla punta dei polmoni Io ti odio a te, hai capito? È un fatto di pelle In senso epitermico? No, di pelle Di rottura di pelle Ma hai rotto le pelle? Vieni, lascialo perdere Vieni Mi sento meglio Mi sono liberato adesso